Dai eh Matteo, dai eh Il pomeriggio inizia il campionato 2014-2015 a Druento Per la prima di campionato si incontrano Val Druento e Vittorio Rivers 2002 Vittorio Rivers 2002 attacca da destra verso sinistra e ha volto in sedia a schermi In maglia rossa pantaloncini blu scuri Il Val Druento da sinistra verso destra Con clasacca blu scura, pezzettoni bianchi Terreno nerba Campo abbastanza irregolare nella parte centrale Sposti gremiti come si può vedere In questa domenica, questo sabato 11 ottobre Buona Dai Nico, dai Nico Va bene Buon calcio Dai Nico Dai che buona, dai che buona Luca Lungolini a cocchi Buona Buona Mattè Dai, oh Mattè Fatti vedere Va bene Va bene Mattè Fatti, mettiti in una posizione che te la può dare la palla Non ad imbottigliarti Bravi Primo tempo 0-0 3 da 20 Bravo Bravi Buona Bravo Adesso Fuori, sali Sali Bravi Simo Va bene Prima Prima Dai Vai Andre Bravissimo Vai Ale Vai Ale Vieni a cocciare qua, bravo, bravo Luca Un bel calcio Un bel calcio Un bel calcio Bravissimo Vai Bravo, va bene Bravo Nico Dai Filo Sì, ma Filo, quella è tua eh Se la leggi prima è tua, Fili Entra, entra Entra Luca, occhio Bravo Simone Bravo Dai, dai La seconda palla Bravo Luca Buona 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 Vai Matte Guarda che c'è Matteo Dai Nico, bene Nico Tieni sta palla Vai da solo Vai da solo Vai da solo Dai Nico Bravo Oti Oti Metti la verde sta palla Dai E dai Matteo Perché non ti stacchi Ma ti Non c'è posizione Non c'è posizione Vai Vieni qua Vieni qua Va Vai Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Mantri Luca, togliata quella buca E' dentro una buca la palla Luca sistema tra l'altro c'è una buca lunga ecco che dall'esterno arrivano consigli molto utili 0-0 primo tempo 1-0 questo è un braccio di un tifoso mezzo l'ha fatto il portiere è nostra bravo Alessio 1-0 ha fischiato oh bu proviamo a giocare Simone staccati fatela dare non abbiamo paura guardate c'è Simone oh bu dai ce l'hai lì Simone ma giochiamo sta palla piuttosto la perdiamo raga dai se noi si può buttarla via oh bravo Andre buona bravo Simone bravo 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 guarda che passa silenzio filo vai dentro filo silenzio vai dentro bravo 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 leo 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 2-0 primo tempo va bene va bene va bene va bene mettiti a posto bravo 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 vado a partire bravo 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 vado a partire bravo bravo vado a partire lapis vado a partire qua devi stare in auto dei loro vado uo teo vado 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 Dai, Nico, dai, Nico. Andre, fatti vedere anche tu, Andrea. Bravissimo. Vieni, stai a farla. Stai a tre minuti in mezzo, dai, stai a farla. Bravo, buona. Dai, che nostra, che nostra. Bravo, Ale. Dai, Nico, vieni, che lì stai a farla. Bravissimo, bravo. Dai, Filò, dai, Filò, vai dentro tu. Allargati, Luca, che trappogliate. Dai, punta un po', punta, punta. Allargala, allargala. Bravo. Oh, punta, Marte. Guarda, la punta. E' il no. Ho tre pade, se hai andato già in sinistro. Tre pade, dai, saltalo. Bravo, bravo ancora. Buona, bravo, bravo, buona, Ale. Sempre 2-0, primo tempo. Dai, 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 dai. Alessio, cos'è quello? Sì, Aluncio. Dai, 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 andiamo a prendere. Vai con la testa. Vai con la testa. Inizia al secondo tempo. Livest attacca da sinistra verso destra, maglia rossa. E il Val Druento da destra verso sinistra, maglia blu. Corri, vai dentro. Vedi, ti vuol, sei vicino a qua. Sì, non ti piace, vivo. Viva, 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 viva. Adesso arriva l'uomo. Eccolo, Luca. Va bene, va bene. Robert, è finito il campo. Bene, bene. Provate la giocata, bene. Robert. Andale. Buon carini. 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 non abbiamo ripreso il terzo gol buona Andre va bene mettiti in posizione bravo Nicolò bravo bravo Nico che non hai paura bravo dai a giocare sta pala bravo Nico vai a dare roberto vai a dare roberto vai a dare roberto bravissimo 3 a 0 secondo tempo grande lì grande mattin va bene ok ok oh Luca a copertura di obu vai a scappare bravo Simone bravo Simone bravo Simone entra in mezzo bravo Nico bravo allargaci Luca fatela dare tranquillo vai Fiocco vai Fiocco bravo Luca bravo Luca bravo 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 Nico bravo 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 dai difendi sta palla difendila bravo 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 Bravissimo, occhio uomo dietro adesso, buona, fattela ridare Fili, sempre 3 a 0 al secondo tempo, inizia il terzo tempo di questa gara del sabato, vive sta attaccata a destra verso sinistra, ce l'avevi Simo, vai Eto, Eto, vieni lardo, bravo Robert, provo anche a calciare, Basta, dai centrale, vai Eto, no, vorrei vedere gli fare, per esempio andare Eto, entra, entra, andiamo portando il percanto bravo Ale dai entra dentro bravo Etto senza farfallo bravo va bene dai Nico dai oh Nico non è finita eh dai bravo Matti bravo Matti bravo Matti buona bravo Nicolo buona dai tiro fammi vedere che la prendi te in testa sta palla dai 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 faccio questa palla buona bravo Stico via via no la mia via via Va bene, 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 oh Matteo, Matteo, raga, vatti a fare lo scambio, come te la fa a dare lì, Nico, vai di più vicino, bravo, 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 tira, tira, fai le gol, dai, muore, a picco, Siamo 3 a 0, siamo alla fine quasi. Occhio, Esimo, vai Andrea, porta questa parte, porta la porta, la porta, la porta Andrea, tagli la soluzione. Una bella palla, mettila in mezzo. Oh, Nico, amore, mettila forte questa palla. L'abbiamo scartato bene, tira, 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 tira. Vai! Oh, no, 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 no! Come ne ci sono! Vai, oh, no! Vatti zitto! Nico e Nico! Oh, passi, ah! Oh, dietro blaghi c'è nessuno però fin dalla partita 3 a 0 per l'Ieste alla prossima